Sui tavolini del bar Motivi adiacente alla discoteca, risparmiato dalle fiamme, ci sono ancora i bicchieri pieni di bevande che i clienti stavano sorseggiando prima di accorgersi dell'incendio e di dare l'allarme. Il fuoco ha divorato in poco tempo uno dei locali più frequentati e conosciuti del Veneto, lo Sugar Reef di Piombino Dese, in un cuneo tra Piombino, Resana e Castelfranco. Fiamme altissime che si vedevano nella notte tra il 30 e il 31 anche a chilometri di distanza. L'incendio è scoppiato tra le 23:30 e la mezzanotte a locale chiuso e vuoto. Tra le ipotesi più plausibili un cortocircuito sviluppatosi nei locali di servizio e rapidamente estesosi alle centinaia di metri quadri di locale. Il fuoco si è portato via tutto, travi in legno, suppellettili, arredi, console, impianti stereo e tutto quanto vi era all'interno della discoteca. Solo pochi giorni fa era stato completato un collaudo sulla sicurezza del locale, come racconta ai nostri microfoni anche uno dei titolari. Tutto a norma, abbiamo fatto il CP proprio settimana scorsa, quindi tutto regolare. Anche perché non si potrebbe aprire se non si è in regola. Penso solo a un cortocircuito, le cucine abbiamo fatto i controlli, erano perfette, quindi credo semplicemente un cortocircuito. Per spegnere le fiamme che hanno rischiato di propagarsi anche al vicino supermercato e al bar Motivi sono intervenuti vigili del fuoco da Castelfranco e da Mestre. L'intervento ha impegnato ben 40 uomini, i primi ad arrivare sono stati i pompieri di Castelfranco, poi anche da Padova, oltre che da Mestre. I vigili del fuoco hanno proseguito lo spegnimento delle fiamme sino al primo pomeriggio del 31. Migliaia di euro la stima dei danni, forse più di 2 milioni. Del locale storico, quasi 30 anni di vita, rimangono solo travi fumanti e bruciate dal fuoco. Potrebbero essere 2 milioni di euro, però non so dirle, comunque è tutto da buttare. Carabinieri e vigili del fuoco al lavoro anche per scoprire le cause dell'innesco dell'incendio, che potrebbe essere appunto partito dalla parte centrale della discoteca, dietro le cucine. Stasera si sarebbe dovuta tenere una mega festa per Halloween con artisti e giocolieri famosi, uno spettacolo unico in Italia. Ma intanto, dopo l'incendio, alcuni dipendenti possono solo tenersi la testa tra le mani e guardare con disperazione il posto di lavoro andato letteralmente in fumo. Questa festa ne fanno 4 in tutta Italia, avevano scelto il locale Sugar Reef per promuovere questo evento e purtroppo è andata così. Ci sono tante famiglie che mangiano grazie allo Sugar Reef, ci tireremo sulle maniche per andare avanti.